Ehm, bene a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, oggi siamo insieme a Dengame34 per fare una partita cecchini contro di lui Ehm, ragazzi, sarà una partita amichevole, nessuno bestemmierà in questa partita Ehm, va bene, abbiamo preso tutte e due lo stesso personaggio, perfetto Schiavdo gravitazionale, va bene Va bene Ok, ragazzi, io sono degnebile davanti, diciamo, come ha detto Federico su Black Ops 3 Ragazzi, ormai questo gioco ci stiamo nerdzando veramente male di brutto Ehm, ragazzi, ditemi se volete che facciamo un esperienzo di Shadow for Heaven su Zombie Che lo faremo, cioè ragazzi, noi ci proviamo perché quello lì è molto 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 complicato E bisogna che sarà sicuramente affondate Tipo, eh, ci saranno dentro tre puntate, perché ragazzi è un mestereg troppo difficile Eh, lo faremo ovviamente ragazzi, insieme ad altri ragazzi, dobbiamo essere a meno quattro per fare il sester egg Non lo so, ora vediamo se i nostri amici sono disponibili, ora vediamo Ehm, ora devo ci dire a Federico con me Ragazzi, se è possibile non miriamo? Cioè, proprio facciamo... Eh... Ok, ragazzi, se è possibile non miriamo, però ragazzi, se proprio, tipo, abbiamo difficoltà mentali Dobbiamo mirare Oh, ma chi cazzo? Dov'è che ha? Dov'è che ha? Ma dove vai? Perché passi di lì? Ma perché non ti voglio ignorare? Madonna, non ti ho... ti ho lasciato per pochissimo Sto caricando Il cartello si usa, Danny? Sì, ma non vale Oh, rilascio, oh, l'ho lasciato, orto, quando l'ho lasciato Oh, ragazzi, è impossibile Eh, come che schifo, se ti ho ammazzato? Oh, merda Oh, merda Ok, ragazzi Sì, è difficile Che la vita Ma porco! No, non vale, sei una merda Questa non vale Non me la do Sì, no Certo, il tuo moco si può usare, bestia Oh, ho rilotto il capo No, devi usare solo cittina Sì, ti appardo No, devi finire solo le punizioni, merda Quello che lancia dopo Ti ho lasciato Perché ti lancia dopo? Ma che fa? Oh, non che fa? Allora Due a due, ragazzi No, ma perché? Ti ho lasciato malissimo Beh, sì, qui L'ho comprato da poco Però il ragazzo ha messo più due ero forte Perché sto un buon ucciso a Federico Quello che l'ha già troppo Non so come ho fatto di ucciderti, ma va bene E non volare come un gatto Sto sparando a caso Ragazzi, non potete capire per quanto sono vivo Ma no, dai, non vale Eh certo Ah, ti fa un culo Siamo con trafatti Eh, tu l'hai fatto a me Oh, ci miro, ragazzi Tipo, ci miro alla destra, ragazzi Basta Neanche mirando ce la faccio Ok, ce l'ho fatto No, doveva essere mia Doveva essere mia Ti giuro, Danny, ti avevo mirato malissimo Oh, e mori male E mori male Ultimi secondi L'ultimi secondi ce la devo fare No, devo ricaricare, porco No, vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, vabbè, vabbè Divoltami Nooo No, sei una berda Mi volevo evcindere un cantello Fai schifo No, vabbè Non vabbè Non vabbè Non vabbè Non vabbè Non vabbè ok ragazzi dopo questa parte epica finiamo qui il video e niente noi ci vediamo al prossimo bella ragazzi bella bella